per un cane. È contenta. Una bestia. Ah, io non c'ero. Vai. Vuoi il pollo anche te? Pollo anche te. Brutto ma lo bravo, salute. Basta. Guarda che bellissima, che sei proprio un pirlone. È il nuovo spot pubblicitario del negozio. E fai il rutto? Eh sì. Madonna, dai. Soltanto? Spaventare le persone. Vedi che non l'ho capito bene? Sei proprio bravo.
migliore da McDonald's. Metto così, vai. Magari poi ti invitiamo se... Hai visto le fede? Cosa dice? Ah, sei nuovo, ciao. Nuovo, ciao. È nuovo il ragazzo, eh. È licenziato, via, portamelo via per favore. Oh,